Centro urbano di notte, Maolloniani vs Coccobello, signori gruppo contro gruppo, Maolloniani contro Coccobello, io vado subito in difesa, non ci possiamo far fregare da Coccobello signori Non accetto una sconfitta contro Coccobello, signori, mi dispiace ma non lo accetto, quindi partiamo come se non ci fossero domani, subito verso la porta, dai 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 signori Dai è così, Podca 1 a 0, 1 a 0 per i Maolloniani contro Coccobello, dai è così, dai è così signori Ok, ok, forza Molloniani, forza, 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 non accetto una sconfitta, forse è la prima volta che facciamo un gruppo contro un altro gruppo Non accetto la sconfitta signori, dobbiamo portare altro in nome della nostra squadra No, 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 mamma, mamma che la vedo brutta, ok, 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 dai dai ripartiamo E questo è uno strozzo che mi è venuto a colpire mentre io ero in porta Io rimango sempre dietro signori, fate il vostro gioco, fate il vostro gioco, io rimango sempre dietro, provo a tenere No, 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 dai ecossi, dai ecossi, dai ecossi, dai ecossi, dai ecossi Provo a tenere in sicurezza la porta signori Col 3 a 0 poi esco pure io, col 3 a 0 esco pure io, per ora rimango dietro Però rimango dietro Dai signori, non possiamo farci battere dal coccobello Il coccobello lo vendono in spiaggia, non accetto una sconfitta contro il coccobello Ah, mannaggia, la palla è passata davanti alla porta No, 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 questi vogliono arrivare qua con la palla E fare la cosa Dai, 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 dai Fuori, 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 vai vodka No, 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 mia, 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 mia No, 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 era mia, era mia, mannaggia Dai, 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 calma, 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 calma Dai che siamo ripartiti No, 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 no No, mamma mia Errore mio, errore mio, errore mio Salvataggio di non so chi, di chi Ma va bene così Va bene così Dai così, dai così Ripartiamo in contropiede pesante Ripartiamo in contropiede pesante Dai, dai, vodka la mette al centro No, via, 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 non vedo nulla Non vedo nulla Non vedo nulla, non vedo nulla Non vedo nulla, non vedo nulla Va bene, palla di Ianco Palla di Ianco Uno dell'oro non sta più giocando Uno dell'oro non sta più giocando Uno dell'oro non sta più giocando Forse no, forse ha ripreso a giocare però Sì, sì, perché sono in momento in quattro Madonna mia Era leggermente fuori posizione Era leggermente fuori posizione Questa bisogna Tredarla per forza No, dobbiamo vincere per forza Non accetto una scuola Dai, dai, dai Buttatela dentro Buttatela dentro Ma porca Mia, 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 signori Mia, mia, mia Pallonetto vincente Dai che entra, dai che entra Dai che entra No, ho preso la traversa Ma porca Speravo, speravo entrasse Sarebbe stato un gol bellissimo Sarebbe stato un gol bellissimo E invece non è entrata Via, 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 via Via, no, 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 no Devo cercare di ricoverare un po' di turbo E di spazzare via sta palla Via così Via così, via così Via così, via così Via, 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 via Dai, dai, dai Manca un minuto e cinquantotto Un minuto e cinquantotto Signori Un minuto e cinquantotto Difendiamo il difendibile Difendiamo il difendibile Dai così, dai così È mia, è mia, è mia, signori È mia, è mia Mannaggia Torno dietro, torno dietro, torno dietro, torno dietro No, chi è che mi ha colpito Torno dietro, torno dietro, torno dietro No, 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 no No, no, se ribatti ribatti Palla sull'out No, l'ho lisciata terribile L'ho lisciata terribile No, pareggiato Errore mio, signori Cazzarola L'ho lisciata terribilmente L'ho lisciata terribilmente Errore mio, errore mio Rimango sempre dietro Rimango sempre dietro signori Rimango sempre dietro Mannaggia Mannaggia che cazzola di errore che ho fatto Magic mi spinge Magic mi spinge Allora io vado in avanti Trovo il gol Non ci posso credere Non ci posso credere Mannaggia Dai così Batti e ribatti Un minuto alla fine Non possiamo perdere contro il coccobello Non hanno nessuno in porta Dai che arriva a questa palla Me la sento Me la sento Me la sento Me la sento Va bene Va bene così Va bene così Col di Janko su assist di Magic Guardalo guardalo Dai mi anticipo di pochissimo Fate schifo Spettacolo 45 secondi alla fine signori 45 secondi alla fine 45 secondi alla fine Dai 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 macchinino Chi c'è Chi c'è chi c'è chi c'è Chi c'è chi c'è Non ci sta nessuno Mannaggia Vodka in porta Vodka in porta ma è uscito Vodka in porta è uscito Janko Dai così Vai Magic Mamma mia combattuta 20 secondi alla fine signori 20 secondi alla fine Dai Così No L'ho vista dentro L'ho vista dentro Mannaggia Va bene Va bene Va bene Va bene Magic la chiude signori 3 a 1 Madonna L'avevo vista dentro L'avevo vista un pallone bellissimo Va bene Va bene Va bene Ma che sfiga ma ullo L'avevo vista dentro Mannaggia Va bene Però dai Ho fatto l'assist L'ho fatto Vodka sta in tutto Tanti chat Va bene Dai così Dai così Dai 8 7 6 5 4 3 2 1 Questi stasera Torneranno a casa Dai Ci hanno segnato Ma dai 3 a 2 sullo schifo Ma che schifo Ma dai Derby del secolo Coccobello contro Mannaggia Dei segnare questa data Ma che gol Dai Ci hanno segnato un gol Di merda Ma dai 3 a 2 Sì Che che Fa le caprile indietro Abbiamo vinto signori Il derby Il derby della madonnina L'abbiamo vinto noi L'abbiamo vinto noi Signori Non ce n'è per nessuno Non ce n'è per nessuno Bella così Bella così Da scrivere sul calendario Maolloniani contro Coccobello Vincono i maolloniani 3 a 2 Tanta roba signori Tanta roba Va bene signori Ho messo io tutto giallo Va bene Va bene Grande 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 vodka Simpatico Simpatico Va bene signori Allora Siamo in live da 57 minuti Bello squadra contro squadra Sì infatti La prima volta che è capitato Almeno da quando giochiamo Da quando giochiamo Questa è la prima esperienza Da tifoso Ulti No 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 Ci fermiamo Ci fermiamo Ci fermiamo per stasera Signori Chiudiamo in bellezza Abbiamo vinto il derby Dico no no Non forziamo troppo la fortuna Per stasera ci fermiamo qua Signori Allora Io vi ringrazio per aver Giocato con me Ringrazio Vodka Gianco Magic E anche Show che ormai non c'è più Ringrazio tutta la chat Ringrazio Andrea Ringrazio Vodka La macchina più bella Di questo gioco Ma infatti È carina È carina Mi devo abituare giusto A muoverla Però è ben fatta Mi piace Mi piace Detto questo Ringrazio tutti quanti Per aver giocato con me Ringrazio tutti quanti Per la chat E per la compagnia Un albero di Natale Da parte di Andrea E buon Natale A tutti quanti E detto questo Signori Noi ci vediamo Alle 9 Questa sera Sull'altra piattaforma Per giocare a Scribble Io Va bene Quindi se vi fa piacere Venite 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 Sull'altra piattaforma E Gol Venite sull'altra piattaforma E giochiamo assieme A Scribble Io stasera Detto questo Signori Una buona serata Una buona cena Ci vediamo più tardi Bella raga Ciao